Buonasera nuovamente, ben ritrovati, sono le 20:14, questa è l'ultima parte dell'edizione straordinaria iniziata ormai dalle 11:30, staremo insieme fino alle 21 per continuare ad approfondire i temi caldi della giornata. E uno dei temi caldi della giornata, e lo testimoniano le milioni di visualizzazioni che ha ottenuto, è un video postato da Elisabetta Gardini, politico italiano, padovana, quindi è nostra, diciamo di casa nostra, padovana, e insomma ha ottenuto davvero tante visualizzazioni ed è stato postato proprio pochi secondi dopo l'intervento del Premier Conte di ieri sera. Noi la salutiamo, ce l'abbiamo qui con noi ovviamente perché al di là del suo intervento vogliamo parlarci vis-à-vis. Buonasera. Buonasera, buonasera a lei e a tutti gli ascoltatori. Allora, è con Forza Italia Elisabetta Gardini. Fratelli d'Italia, mi perdoni, era Forza Italia, sì. Poi è transitata. Fratelli d'Italia, allora... devo dire che è Forza Italia che se n'è andata, mi sembra, visto anche come si sta comportando Tajani. Mi piacerebbe tanto che Berlusconi dicesse se le parole di Tajani esprimono la posizione di tutto il partito, perché ci sarebbe da discutere sulla posizione difatti Conte non li ha nominati Esatto. Nell'opposizione, non li ha citati. Esatto, infatti insomma lei ha anticipato una domanda che le avrei fatto, ma facciamo un passo indietro. 4 milioni e mezzo di visualizzazioni, una Elisabetta Gardini di fatto arrabbiata con il governo. Cos'è che l'ha fatta arrabbiare maggiormente? Guardi, io veramente non credevo alle mie orecchie, inizio infatti il mio video così e non ho potuto fare a meno di aprire il Facebook e collegarmi. Devo dire che ero talmente agitata che ho sbagliato, difatti ho fatto una diretta che in realtà è andata a finire su una vecchia pagina morta, poi dopo l'ho recuperato, registrato e postato come video, quindi evidentemente, perché quando ho sentito appunto che dopo averci fatto aspettare questa conferenza stampa dalle 2:30, perché ricordiamo che era stata annunciata alle 2:30 del pomeriggio, e quindi uno pensava avranno messo a punto delle cose importanti per le emergenze del paese. Guardi che noi abbiamo qui lacrime e sangue che sono già iniziate, voi lo sapete, perché voi fate i giornalisti del territorio, è il giornalismo più importante, quello più vero, quello che più trasmette la realtà del paese. Allora lacrime e sangue sono già iniziate e mi trovo invece un premier che dopo aver detto le stesse cose che avevamo saputo il giorno prima dai sindacati quando erano usciti dalla riunione, esattamente le stesse, ha aggiunto solo come novità l'attacco dal suo ruolo istituzionale di Presidente del Consiglio, quindi di Presidente di tutti, l'attacco alle opposizioni, confondendo il ruolo istituzionale con il ruolo politico, forse confondendo la vita reale con il Grande Fratello, perché mi scusi, cosa sembra quella immagine sempre solitaria di lui se non il confessionale del Grande Fratello? Che vergogna, che vergogna! Noi abbiamo gli imprenditori che non sanno più a che santo votarsi, non c'è nessuno che abbia ricevuto un euro, ci sarà una moria di aziende, di posti di lavoro, abbiamo le famiglie che tempestano di telefonate i sindaci e i consiglieri comunali per avere dei buoni pasto di 20 euro e questo signore si preoccupa, mentendo, di attaccare le opposizioni. Ecco, giustamente lei dice la politica forse in questo caso non doveva entrare, il messaggio era per il Paese. Lei non si è sentita rappresentata insomma da questo Presidente, ma poi lei nel suo intervento ha anche detto non è stato votato da nessuno e quindi non parla a nome mio, no? Anche questo è un po' il messaggio forte che lei ha voluto lanciare. Esattamente, perché questo è un problema, io credo un vulnus che noi stiamo vivendo in questo momento, perché noi abbiamo, al di là proprio della vulnus di avere un Presidente del Consiglio che pretende di restare Presidente del Consiglio per tutta la legislatura senza avere mai ricevuto un voto dagli italiani, come ho detto, né a un Consiglio comunale, non è mai stato eletto da nessuno, non ha nessuna umiltà, non ha nessuna neanche esperienza. Allora noi ci troviamo con il Paese che avrebbe bisogno di competenze altissime in mano a persone che hanno l'esperienza del Grande Fratello. Mi scusi, ma io ho visto dei video in questi giorni che non avevo mai visto dopo questa mia esternazione accorata, perché veramente non so neanche bene tutte le parole che ho detto, non mi sono andata a rivedere perché
sono sgorgate dal cuore e dalle cose che avevo sentito in quel momento, aggiunte a tutte quelle che ho sentito dirette, ripeto, dal paese, dagli imprenditori. Cioè, ieri abbiamo visto un imprenditore in un servizio, in una televisione, che diceva: io per contratto da sempre do ai miei operai, ai miei lavoratori le mascherine, quelle FFP3 da contratto, fa pavimenti, non so di che tipo di pavimenti, adesso non ricordo. Hanno degli spazi enormi, parlava di 800 metri quadrati a lavoratore, una cosa del genere. Dice: io sono obbligato da un decreto a non lavorare, potrei lavorare in sicurezza. Ci sono i miei competitor polacchi e turchi che stanno lavorando e vanno dai miei clienti a offrire merce a un prezzo più basso, dicendo: tanto l'Italia non si sa quando riprenderà la produzione. E lui dice: se io perdo quei clienti non ci sarà più nulla da fare, io chiuderò l'azienda. E sa quante aziende sono su questo Sì. orlo del burrone? E le famiglie, non è arrivato un euro. Abbiamo visto oggi 600 euro bloccati perché hanno di nuovo cambiato, così come cambiano le autocertificazioni, ne abbiamo dovute stampare non so quanti, e adesso hanno cambiato ancora questo decreto liquidità, come cavolo si chiama, e 400.000 domande devono essere rifatte. E comunque questo provoca degli slittamenti per cui ad aprile probabilmente nessuno prenderà nulla, e già sono delle miserie. Ho visto un video oggi di un altro imprenditore che dice: qui ci sono due Italie. C'è l'Italia di Serie A e l'Italia di Serie B, perché tutti gli autonomi, tutte le partite IVA, tutti gli artigiani, tutti gli imprenditori, tutti quelli che producono il PIL, che permettono anche di pagare gli stipendi di queste persone, certo, che sono lavorate per tutti noi, non ce la fanno, non ricevono nulla. E lei sa meglio di me che in Germania hanno già ricevuto, dopo 2 settimane dalla chiusura, 9.000 euro, 14.000 euro. A fondo perduto, tra l'altro. A fondo perduto, sì, tra l'altro, voglio dire, non si tratta di prestiti. Senta, visto che lei l'Europa la conosce così bene, no? Ne ha fatte di legislature in Europa, allora come commenta come si sta muovendo l'Europa e poi ovviamente la palla tra MES e Eurobond? Allora, guardi, purtroppo in Europa abbiamo un gigantesco problema storico italiano, un gigantesco problema storico, perché noi in Europa siamo sempre divisi, non siamo mai compatti e uniti. Il problema però è che bisogna essere compatti e uniti dalla parte giusta, cioè io vado lì a difendere l'Italia, a rappresentare quelle che sono le mie necessità, le mie prerogative, le mie peculiarità, come fanno i tedeschi che presentano le loro, come fanno i polacchi, i greci, insomma tutti. Dopodiché si comincia a fare un lavoro di sintesi. Il problema dell'Italia è che noi abbiamo sempre dei traditori, tutti pieni di Légion d'honneur, difatti. Il PD, metà dei leader del PD hanno la Légion d'honneur. E Gozzi, che era vice ministro a rappresentare l'Italia nella scorsa legislatura, non solo ha preso la Légion d'honneur, ma è anche stato eletto come parlamentare europeo nel partito di Macron. Ma le sembra normale? Come possiamo noi pensare di avere degli italiani che vanno lì a prendere le difese di una ipotetica Europa? Non esiste un'Europa astratta, esiste un pezzo di Europa che si chiama Italia, un pezzo di Europa che si chiama Germania, un pezzo di Europa che si chiama Spagna. Lei continua a definirsi europeista. Gardini, lei... Assolutamente, sì, perché guardi, quando noi giriamo l'Europa da turisti, i ragazzi che girano con l'Erasmus, gli imprenditori che girano con le loro attività, l'Europa è un continente straordinario, fatto di storia, di popoli. La civiltà occidentale è nata in Europa. Poi, se vogliamo andare nel dettaglio, è nata tra Roma e Atene. Quindi per me l'Europa non esiste se non ci sono Roma e Atene. Mentre invece se ci spostiamo molto più a nord, diciamo così che qualche Paese Basso, per esempio, potrebbe anche non esserci, perché se l'Europa viene rappresentata dall'Olanda, dai Paesi Bassi, da un Rutte che sta lì a perpetuare il paradiso fiscale
e le mie aziende continuano ad andare lì per sopravvivere perché io le tartasso e invece li trovano l'oasi. Guardi che l'altro giorno, mentre Rutte, quindi l'Olanda, il primo ministro olandese, dava l'input di mettere il veto sulle richieste dell'Italia, no Eurobond quindi, in quello stesso giorno si leggeva sui giornali che un importantissimo marchio italiano aveva trasferito la sua residenza fiscale in Olanda. Quindi gli olandesi vivono con le tasse pagate dalle aziende italiane. Quindi si devono non solo sciacquare la bocca, come gli ha detto qualcuno, devono ringraziare gli italiani. Pensate a quello che hanno fatto con l'Agenzia del Farmaco, l'EMA, si ricorda? Certo. Quella buffonata del sorteggio che poi quando abbiamo chiesto di controllare, hanno detto non si poteva controllare cosa c'era nell'altra busta perché era stato tutto bruciato. Allora lì c'era Gozzi presente, il signore che ha preso la Legion d'Onore, che è stato poi eletto nelle file di Macron. Ma voi dite cosa c'entra l'Olanda con Macron e la Francia? C'entra, perché l'agenzia delle banche è andata alla Francia e l'agenzia del farmaco è andata all'Olanda. E Gozzi era lì e non ha eccepito nulla, sarebbe bastata una balletta di un programma televisivo qualsiasi per sapere che bisogna aprire tutte e due le buste dopo che si è fatto il sorteggio, per vedere che in una c'era scritto Italia veramente e che magari non fosse scritto Olanda in tutte e due. Chi me lo dice nel momento in cui non apro l'altra busta? Una balletta serviva, non un viceministro. Allora guardi, le cose sono queste. L'Italia purtroppo da quando è nata ha avuto sempre una parte politica che era pagata dall'estero, perché il Partito Comunista prendeva i soldi dal KGB, dall'Unione Sovietica, e lo ha fatto fino al 1989, che ne dicano loro. Allora noi continuiamo ad avere perpetuato questo problema, perché siamo sempre in queste condizioni. C'è chi è pronto a vendere per un piatto di lenticchie il proprio paese. Noi dobbiamo liberarci di questi signori. Io imploro gli italiani di non votarli più. Quando andiamo alle urne non votiamoli più, perché sono falsi e bugiardi, non amano il proprio paese. Lei li vede nei talk show, quelle facce di pietra. Alcuni sono impenetrabili, gli puoi raccontare qualunque cosa, ti guardano con quell'aria di sufficienza, non sanno cosa sia soffrire, non sanno cosa sia. Lei ci sta parlando da Padova, Gardini, vero? Ci sta parlando da dove? Dove si trova lei adesso? Da Padova, quindi certo, insomma la sta sentendo anche, la sta vivendo da dentro, no? La crisi del Veneto. Assolutamente, questo popolo straordinario che non si merita assolutamente questa cosa, che è una delle locomotive d'Italia e quindi d'Europa. Io la ringrazio. La ringrazio molto. Posso dire una cosa soltanto in più però, perché la falsità, lei diceva, quell'accenno agli Eurobond e al MES. Sì. Perché questo guardi, prendo un minuto, le rubo un minuto, perché la falsità di un Presidente del Consiglio che dice che il MES, cioè questo Fondo Salva Stati, sarebbe stato votato dal governo Berlusconi, che ricordiamo comunque sommessamente è stato l'ultimo Presidente del Consiglio votato dagli italiani. Sono stati i mesi drammatici in cui l'Italia era sotto attacco. Ce l'ha raccontato un leader spagnolo socialista come Zapatero, oltre anche ad altri importanti ministri, il ministro di Obama, eccetera. Ma Zapatero, ci tengo a ricordare, che disse che lui era arrivato al G20 di Cannes, che era all'inizio di novembre del 2011, preoccupato perché aveva paura di essere lui come Spagna sotto il mirino dell'Europa. Invece ha scoperto, rilassandosi, che era l'Italia sotto il mirino. Vi ricordate che volevano che l'Italia si indebitasse e l'Italia ha rifiutato? E anche Obama disse Silvio ha ragione. Bene, lì è partita quella cosa violentissima. Sul tavolo certo c'erano gli Eurobond e il MES. E Tremonti aveva detto si può firmare il MES se ci sono gli Eurobond. Allora hanno buttato giù con un colpo di Stato che ancora paghiamo, perché da quel 2011 il centrodestra non è più andato al governo, è sempre stato con spesso trucchi di palazzo al centro-sinistra, è stato buttato giù e hanno trovato il signor Monti che ha firmato il MES spazzando dal tavolo gli Eurobond. Quindi se noi adesso abbiamo un altro traditore che dovesse andare a firmare questo accordo dove non ci sono gli Eurobond ma c'è il MES, per l'Italia
lì ci hanno messo la testa nel cappio e lì sarebbe proprio la botola che si apre, ma questo non si deve consentire. Grazie Elisa. Ma guardi, è destinata a diventare sempre più social. Lei prima che aveva detto io non sono social, invece insomma arriveranno le visualizzazioni come stiamo vedendo. Grazie Elisabetta Gardini per essere stata con noi in questa diretta. Grazie, buona serata. Buona serata a voi. Allora, pochissimi secondi di pubblicità e poi con il comandante della Polizia Locale di Treviso per parlare di controlli e poi andremo a Montegrotto. A tra poco. Edizione straordinaria, buonasera, siamo ancora in onda e saremo insieme fino alle 20:54 circa. Io saluto e ringrazio il comandante della Polizia Locale di Treviso, il dottor Andrea Gallo, per aver accettato il nostro invito. Buonasera dottore. Buonasera a tutti. Allora, ovviamente l'abbiamo già un po' detto, no, nel corso dei nostri notiziari, sarà una Pasqua blindata, questo rischia di diventare un mantra, però insomma avete predisposto controlli straordinari. Come vi muoverete domani? A che cosa bisogna insomma fare attenzione? Beh, i controlli sono iniziati già oggi perché di fatto già oggi ci sono i primi movimenti o potevano essere i primi movimenti verso alcune località, quindi abbiamo messo in campo 10 pattuglie le metteremo anche domani e lunedì, quindi il territorio sarà vigilato in modo particolare sulle zone diciamo verdi, i parchi, anche le aree naturalistiche, quindi l'invito comunque è di rimanere a casa, soprattutto temiamo che ci siano spostamenti da famiglia a famiglia all'interno del territorio. Quindi lei dice non è tanto il fatto di andare a fare insomma una grigliata sul Piave, che insomma dovremmo averlo capito, è più lo spostamento interno, cioè forse la difficoltà delle famiglie a rinunciare a passare questa Pasqua diciamo in solitudine, insomma a rinunciare alla famiglia. Sì, in effetti questo è proprio il rischio di queste festività, quindi le scampagnate sicuramente saranno un'eccezione, anche perché i controlli sulle vie verso il mare, la montagna, i monti sono stati già programmati e annunciati. Il pericolo è proprio quello che le famiglie si possano ritrovare insieme all'interno appunto della città, quindi monitoreremo sicuramente anche i movimenti all'interno del territorio comunale, facendo uso naturalmente di queste pattuglie, che ricordo essere sia in uniforme che in borghese, anche con le mountain bike, proprio finalizzate al controllo delle aree verdi. Senta, ci sono forze dell'ordine che metteranno in campo anche i droni, l'elicottero, qual è il senso di tutto questo? Cioè, uomo avvisato, mezzo salvato, è un po' questo quello che stiamo cercando di fare? Sì, diciamo che già da oggi i controlli hanno dato un esito positivo perché su 132 persone solo 2 sanzioni sono state elevate, quindi la speranza e i presupposti che i trevigiani rispettino le norme ci sono tutti, quindi siamo veramente speranzosi. Noi come comando di polizia locale abbiamo in dotazione 2 droni per cui cercheremo di metterli in funzione nel momento in cui ci dovessero essere questi tipi di problematiche, soprattutto per vigilare i parchi dove è più difficile raggiungerli direttamente di persona, ma con i droni sicuramente potremmo monitorare in modo più capillare queste vaste zone. Da quello che avete potuto vedere, quali sono un po' le resistenze più grandi? Ha nominato i parchi, ma insomma quali sono un po' anche in merito ai controlli che avete fatto, quali sono le dichiarazioni che avete ricevuto? Certo, le sanzioni più frequenti sono di persone che vanno a passeggiare o a fare attività sportiva e motoria, ben lontani dai 200 metri previsti dall'ordinanza della Regione, poi vedremo se questa ordinanza verrà riproposta da martedì in poi perché è in scadenza proprio il giorno 13. Ecco, queste sono le problematiche che noi registriamo quotidianamente, oppure persone che fanno spesa al di fuori del comune. In questo caso oggi queste 2 persone sono state sanzionate perché erano venute a Treviso da altri paesi, questo sappiamo che non è possibile. Beh, noi vogliamo anche ricordare che voi state agendo molto anche con un nucleo creato apposta per il controllo dei prezzi, perché anche questa è un po' una delle tematiche importanti in questa fase di emergenza, no? Certo. Il nucleo commerciale sta effettuando ormai da oltre 10 giorni questi controlli sui prezzi. Proprio martedì avremo dei risultati diciamo abbastanza importanti e li annunceremo a voi, alla stampa, a tutti, anche e soprattutto ai consumatori. Sono dati importanti perché in alcuni casi abbiamo registrato degli aumenti di un certo valore, per cui dovremo fare ulteriori approfondimenti e martedì avremo sicuramente
di dati molti più esaurienti. Oltre al controllo dei prezzi, ricordo anche il controllo dei supermercati, il rispetto della distanza di sicurezza tra persona e persona, l'utilizzo delle mascherine, l'utilizzo dei guanti e l'utilizzo e anche il controllo sui prodotti che non siano scaduti. Proprio tra ieri e oggi abbiamo dovuto sanzionare un supermercato che aveva dei prodotti scaduti, quindi stiamo attenti anche sotto questo aspetto. Senta, stiamo usando molto spesso il termine linea dura, no? Parliamo di sanzioni, perché magari tante persone dicono ma sì, vabbè, insomma, dai, magari chiuderanno un occhio, cioè a volte si pensa questo. È stata un po' promessa la linea dura, l'hanno detto anche i prefetti, ce lo conferma, cioè, una volta che le persone, chi trasgredisce sarà pizzicato, verrà elevata, insomma, la assolutamente sì, ci sono delle direttive proprio per questo fine settimana ribadite dal Ministro dell'Interno e anche dal prefetto nonché dal questore, quindi le persone che verranno trovate al di fuori della propria abitazione e che non abbiano una ragione per essere, ripeto, lontani dalla propria abitazione saranno sanzionate. Ricordo che le sanzioni sono di 400 euro, il minimo 400 euro, arrivano anche a 3.000 euro, quindi bisogna stare molto molto attenti. Quanti uomini in campo domani? Allora abbiamo 10 pattuglie sia domani che anche lunedì, anche oggi 10 pattuglie, quindi abbiamo circa una 20-25 uomini che pattuglieranno dalla mattina alla sera tutto il territorio di Treviso. Va bene, grazie dottor Gallo, grazie e buon lavoro a lei e ai suoi uomini. Grazie. Grazie. Lo sentiremo ovviamente anche domani, insomma, per cercare un po' di capire a fine giornata come sono andate le cose e insomma, come si saranno comportati i trevigiani. A proposito di Pasqua blindata, andiamo a vedere il servizio realizzato dalla redazione di Vicenza. Ci saranno super controlli per questo fine settimana pasquale, che di solito la gente andava fuori porta. Controlli che secondo lei sono necessari, visto un po'? Senz'altro, perché la gente tende... Li ritengo giusti. Anche con i droni? Anche con i droni. Qua a Vicenza per fortuna mi sembrano abbastanza corretti tutti e quindi per carità i droni se vengono male non fanno. Evidentemente se c'è qualche cosa che non va è un buon dispositivo, penso, eccezionale. A nessuno piace, però se seguiamo le regole finisce prima. Secondo lei ci sarà qualche furbetto? No, non credo. Forse qualcosa sulle seconde case, ma con i droni e la polizia ormai si sa, bisogna proprio mettersela via. E dunque bisogna che i vicentini si rassegnino, questa Pasqua sarà tutta in casa, niente gita fuori porta, nonostante le previsioni del tempo diano sole sia a Pasqua che a Pasquetta. A sorvegliare eventuali furbetti ci penseranno anche i droni che dall'alto monitoreranno non solo i centri cittadini, ma anche quelle arterie viarie che portano alle seconde case, montagna, lago o mare. Intensificati controlli in particolare sulla zona dell'altopiano di Asiago e del Pasubio. Alle pattuglie della polizia e dei carabinieri si aggiungono anche i carabinieri del gruppo forestale, che avranno il compito di sorvegliare sentieri e strade silvopastorali, generalmente battute dagli escursionisti. È un mese che siamo in queste condizioni, io spero che ormai le persone abbiano capito che se teniamo duro forse ripartiremo, se no ragazzi sarà comunque molto lunga. Eccoci qui, avete sentito allora, queste sono le sensazioni, i sentimenti dei vicentini, ma che di fatto sono molto simili a quelli di tutti gli italiani. Stiamo attendendo di trascorrere questa Pasqua per alcuni anche in solitaria. Avete visto che i volontari si stanno adoperando anche per raggiungere gli anziani soli nei vari comuni, magari che vivono nelle periferie, per andare a vedere come stanno, per portare loro qualcosa per il pranzo di Pasqua. E poi c'è il grande messaggio, quello del restare a casa, con il potenziamento delle forze dell'ordine, quindi più pattuglie in strada per verificare che insomma le norme vengano rispettate. Di fatto vuole essere un deterrente, una forma di prevenzione, vediamo poi come andranno le cose. Allora con noi in collegamento, buonasera, c'è il sindaco di Montegrotto Terme, Riccardo Mortandello, che volevamo insomma come ospite questa sera perché il suo comune, sindaco, buonasera. Buonasera a voi, buonasera a tutti. Insomma è uno dei buon più... sabato santo. Esatto, è uno dei più ambiti, il suo comune insieme ad altri come ad esempio non so, Jesolo piuttosto che altri comuni, è uno dei più ambiti per le scampagnate pasquali, perché i Colli Padovani, poi il suo comune delle Terme, ma insomma ha delle aree verdi davvero incredibili, è il classico comune da grigliata di Pasquetta, diciamolo. Allora, cosa dire, sindaco?
ai cittadini? Assolutamente sì, Montegrotto Terme è di fatto la porta dei Colli Euganei da est, quindi prendiamo tutto ciò che viene da Padova città, dall'entroterra veneziano. Abbiamo un parco pubblico di 32 ettari dove c'è la nostra Villa Draghi che puntualmente a Pasquetta, almeno negli anni scorsi, veniva presa d'assalto. Quest'anno ovviamente le condizioni non permettono alle persone di muoversi, quindi voglio anche lanciare questo messaggio perché col comandante della polizia locale, coi carabinieri, ho visto anche delle pattuglie della Guardia di Finanza, faremo veramente un controllo del territorio molto capillare appunto per impedire, ma credo poi che siano pochi gli irresponsabili che lasceranno le proprie case, ma chi magari dovesse avventurarsi sappia che a Montegrotto Terme rischia veramente grosso perché piaccia o non piaccia, dobbiamo trascorrere questa Pasqua e questa Pasquetta chiusi in casa per il bene di tutti. Quindi magari faremo più avanti una grande festa sul parco pubblico, però sarà molto monitorato soprattutto il parco di Villa Draghi, ma tutti i Colli Euganei, almeno quelli i sentieri che partono dalla città di Montegrotto Terme. Senta, ma Villa Draghi sarà transennata in qualche modo? No, non sarà transennata perché sarebbe utopistico creare un cancello, una transenna o mettere il filo bianco-rosso tutto attorno. Come fanno negli argini padovani? Esatto, sì, da noi è talmente vasto l'ambito che sarebbe utopistico. Quindi non sarà transennata, però sarà molto, diciamo, battuta dalla polizia locale, anche dai carabinieri, dai forestali che sono entrati nel corpo dei carabinieri, dai carabinieri stessi. Abbiamo un parcheggio che abbiamo già chiuso con delle sbarre, per cui sarà di fatto fisicamente impossibile accedere al parcheggio con la macchina e sconsigliamo anche di farsi la scampagnata fuori porta perché come è già stato detto nel decreto della Regione ma anche nel decreto del Presidente del Consiglio dei Ministri, per il giorno di Pasquetta per noi salta anche un po' la logica dei 200 metri da casa, per cui si può uscire a prendere una boccata d'aria nelle vicinanze della propria abitazione, ma le scampagnate, le grigliate tra amici, il ritrovo di parenti per le festività di Pasqua sono assolutamente da evitare, anche perché poi fortunatamente abbiamo anche una rete di controllo del territorio molto ampia grazie al controllo del vicinato, poi la parola passa e subito arriva alle istituzioni, alla polizia locale che va a controllare. Quindi io confido nel senso di responsabilità innanzitutto dei cittadini di Montegrotto Terme, dei Sampietrini, ma anche negli altri cittadini, perché abbiamo fatto tanti sforzi fino ad oggi e sarebbe altamente improduttivo per andare sui colli, che comunque li ritroveremo anche fra qualche mese lì a disposizione, sarebbe improduttivo rischiare di tornare indietro, quindi tutti gli sforzi che stiamo facendo risulterebbero vani. Io confido nel buon senso e nell'intelligenza delle persone. Ecco, lo dice il sindaco, ci tenevamo insomma che anche lei lanciasse questo messaggio come stiamo facendo fare ad altri. Grazie a Riccardo Mortandello per essere stato con noi questa sera, grazie, buona Pasqua a lei, dove sarà domani? A voi. Dove sarà buone domani? Festività. Io sarò in casa con mia moglie che già da stasera è ai fornelli per preparare un buon pranzo di Pasqua e di conseguenza Natale con i tuoi e Pasqua idem con i tuoi. Esatto. Grazie, auguri anche a lei, sindaco. Buona serata a tutti. Buona serata anche a lei, buon lavoro, arrivederci. Ecco, allora, insomma, avete sentito, io intanto chiedo alla regia se può preparare il servizio che hanno preparato i colleghi della redazione di Padova con il messaggio di Sergio Giordani, il sindaco di Padova, alla città, il messaggio pasquale, perché praticamente tutti i primi cittadini si stanno adoperando, come avete appena visto, ma li stiamo sentendo in questi giorni, per lanciare dei messaggi accorati ai loro cittadini. Lo stanno facendo tutti e stanno anche utilizzando molto i social network per arrivare davvero ancora di più alla gente e soprattutto ai giovani che insomma forse in questo momento sono quelli che meno stanno rispettando le regole, anche se il governatore Zaia li ha voluti applaudire più volte per il loro impegno. Sentiamo Sergio Giordani. Anche lui da più di un mese non vede nessuno, come tanti bellissimi luoghi della nostra città che purtroppo non si possono più vedere. Pensate che il Palazzo della Ragione ha 800 anni e i nostri antenati ci hanno impiegato solo un anno. È stata un'impresa eccezionale, perché quando i padovani vogliono, riescono anche in questo. Il nostro palazzo osserva la città da 8 secoli e ha visto tantissime cose e anche tanti momenti difficili. Ha visto la peste, ha visto tante epidemie e tante guerre, dal Medioevo ai grandi conflitti mondiali.
Però in tutte queste occasioni ha visto sempre Padova rinascere più forte, cosa che succederà anche stavolta, dopo questo momento difficilissimo. Ecco perché i miei auguri di Pasqua ho deciso di farveli da qua, per ricordare a tutti noi che siamo una grande città, con voglia di futuro, voglia di fare da sempre. Passeremo una Pasqua diversa, un momento difficile per tutti, ma nel quale stiamo mostrando grande responsabilità e determinazione. La nostra si conferma una grande comunità e di questo vi ringrazio tutti. Molti di noi non potranno vedere i propri cari, però è un momento delicato, bisogna proteggerli e tenerlo duro. Ricordiamoci che non c'è azione più nobile di un sacrificio per salvarci tutti assieme. Passate una Pasqua, per quanto possibile serena. Riflettiamo, perché ci attende un tempo di ricostruzione, dove servirà tutto il nostro impegno e dovremo essere uniti come lo siamo stati fino a qui. Però siate prudenti e state in casa. Un grazie da parte di tutta la città per chi anche durante la Pasqua lavora per noi nei servizi e nella sanità. Grazie veramente di cuore da parte di tutta la città. Non c'è motivo di farsi prendere dallo sconforto. Nulla piega la forza di una comunità coesa e quindi questo è il momento di avere una grande speranza. Un grande augurio di buona Pasqua a tutti voi, un abbraccio e vi voglio bene. Così Sergio Giordani, sindaco di Padova. Allora un'ansa interessante, i carabinieri di San Martino Buonalbergo, siamo in provincia di Verona, hanno acquistato i farmaci per un'anziana signora gravemente malata di cuore che era rimasta senza medicinali per la patologia di cui soffre. La donna, 75 anni, abita poco distante dalla caserma dei carabinieri, con poche difficoltà ha raggiunto a piedi il comando per chiedere alcuni consigli sulle possibilità di poter mandare a prendere qualcuno dei farmaci per conto suo a Verona, alla farmacia ospedaliera del Policlinico Borgo Roma. L'anziana non aveva nessuno a cui chiedere di aiutarla, così i militari della stazione di San Martino Buonalbergo si sono recati nella farmacia ed hanno recapitato le medicine direttamente a casa della signora. Questo è uno dei tanti gesti bellissimi che stiamo vedendo in questo periodo da parte davvero di tanti soggetti che si stanno adoperando nell'emergenza. Un'altra notizia interessante che vi do al volo è questa, riguarda Montebelluna. Al San Valentino è stato creato un reparto di riabilitazione post-terapia intensiva, è arrivato il comunicato stampa da poco. L'idea è nata dalla collaborazione tra le unità di rianimazione e di riabilitazione proprio del nosocomio, e si tratta appunto di uno spazio che potrà accogliere i malati di Covid-19 che sono usciti dalla terapia intensiva e quindi devono essere seguiti comunque attraverso uno specifico reparto di riabilitazione. Andiamo ancora adesso a Padova, abbiamo ancora pochi minuti a nostra disposizione, però per farvi vedere ancora dei bei gesti di solidarietà. Questa volta andiamo in pronto soccorso. Nonostante le mascherine che coprono il volto, nonostante il suono delle sirene dell'ambulanza, l'inno d'Italia risuona nel sabato mattina prima della Pasqua davanti all'entrata del pronto soccorso dell'ospedale di Padova. A cantarlo tutte le autorità cittadine, il sindaco, il prefetto, il questore, i comandanti di carabinieri e finanza. Un gesto d'affetto per i medici, gli infermieri e gli operatori sanitari che dal 21 febbraio, data in cui è scoppiata l'emergenza coronavirus, sono in prima linea per salvare le vite. L'omaggio con le sirene spiegate delle auto d'ordinanza e l'applauso che ha il valore di un abbraccio della città ai suoi medici angeli custodi. Significa abbracciarci tutti idealmente intorno ad un progetto che ci deve vedere sempre di più orientati a fare il bene per la nostra cittadinanza. Le parole del primario del pronto soccorso Vito Cianci, che ha ringraziato le forze dell'ordine, le istituzioni e tutti i cittadini per aver fatto sentire medici e infermieri il calore della comunità. Questo per me e soprattutto per chi lavora qui dentro
è una grossissima sferzata di fiducia che rinnova le energie e aumenta, laddove ve ne fosse necessità, l'entusiasmo e la voglia di andare avanti facendo esattamente il nostro dovere e continuando a rendere al massimo possibile il nostro impegno, il nostro intervento. I numeri oggi sono confortanti, ma non bisogna abbassare la guardia per non vanificare gli sforzi fatti fino ad ora per contenere i contagi. Parlerei di educazione in senso lato e quindi anche educazione sanitaria che sta producendo i suoi risultati. Certo, le cose stanno migliorando, però qui non stiamo per lanciare ditti o per lanciare proclami. Quando ci viene detto che dobbiamo perseverare e continuare su questa strada, vuol dire che questo è quello che noi dobbiamo continuare a fare. Eccoci qui, allora quasi in chiusura una notizia importante per i trevigiani: riaprono i mercati a partire dal 14 di aprile, l'ordinanza è stata firmata dal sindaco, le aree dei mercati saranno opportunamente transennate, gli ingressi contingentati, bisognerà avere guanti e mascherina, insomma come è giusto che sia. I mercati che riaprono sono quelli dell'Isola della Pescheria, della Corte San Parisio, Piazzale Burchillati, Borgo Mazzini, Piazza Matteotti, San Liberale, Mercato Agricolo di Fiera, Campagna Amica di Santa Maria del Rovere. Resta invece sospeso, attenzione, il mercato di Piazza Santa Maria Maggiore, in quanto non utilizzato da alcun operatore economico, ovviamente mercati soltanto per vendere generi alimentari. Con questo è tutto, noi ci salutiamo, l'edizione straordinaria termina qui, vi ringrazio per essere stati in nostra compagnia e vi ricordo che l'appuntamento è anche domani, giorno di Pasqua, a partire dalle 11:30. Grazie per essere stati con noi, arrivederci.